Il bruxismo è la tendenza a digrignare i denti, a sfregarli fra di loro. Questa abitudine involontaria non fa molto bene ai nostri denti perché li consuma e col tempo potrebbero risentirne anche le strutture che sostengono i denti, come le gengive o l'osso, che corrono quindi il rischio di cedere e rendere i denti mobili. Inoltre, il bruxismo affatica i muscoli che si dedicano alla masticazione, non li fa mai riposare perché si digrignano i denti anche di notte, soprattutto quando si è in tensione. Sembra un danno lieve, ma se pensate che l'affaticamento in una reazione a catena si trasmette anche ai muscoli del collo e alle spalle, il risveglio potrebbe essere davvero poco piacevole e spesso è accompagnato anche da un forte mal di testa. Le cause del bruxismo non sono note con precisione scientifica. Una cosa certa è che è causato dallo stress. La soluzione sarebbe quindi quella di liberarsi dall'ansia, ma questo il vostro dentista non lo può fare. Quello che può fare però è arginare il problema con un bite. Il bite, chiamato anche placca di svincolo, è una sorta di piccolo apparecchio in resina che si inserisce sui denti, evita il contatto fra di loro e li salva dall'usura. Al massimo si consumerà il bite, ma il bite lo si può rifare. Se avete il dubbio o l'impressione di serrare troppo i muscoli della bocca, o se vi sembra che i vostri denti comincino a consumarsi, prendete subito un appuntamento con il vostro dentista, che controllerà la situazione.